E dove l'ho metto mio cotechino? E dove l'ho metto mio cotechino? Ma io mi chiedo no, dopo 4 ore ti scapperà la pipino? No? Andiamo... Ah! Puttana me... Ehi, ciao, pino. Agua rio. Agua riotro. Il mio patatino! L'ho metto nel pindolino! Il mio patatino! L'ho metto nel pindolino! Mi sono mancato, bro! Mia massa, eh? Dopo un anno da Sinna e il cane compilation, torniamo quest'oggi con il volume 2 di questo format. Come ho fatto l'anno scorso, anche quest'anno vi ripropongo la sfida dei 20.000 mi piace. Io non chiedo mai mi piace per i miei video, ma per queste compilation ne sono costretto. Quindi, al raggiungimento dei 20.000 mi piace entro venerdì questo, venerdì di questa settimana. Farò uscire entro settimana prossima il video Sinna e i cane compilation, volume 3. Se non li raggiungiamo, probabilmente ci vedremo l'anno prossimo. Dato che siamo sotto alle festività natalizie, e io lo so che molti di voi non sanno cosa regalare al proprio amico, al proprio papà, al proprio fratello, alla propria sorella e alla propria mamma, ci penso io a darvi l'idea con la nuovissima Sinna cane felpa, disponibile in tre colori e in due modelli, per portare l'allegria del mio cane sempre con voi e con il vostro spirito. Il link dello shop per vedere le felpe e quanto costano ve lo lascio qui sotto in descrizione, è il primo link che troverete. E mi raccomando di non dimenticarvi di taggarmi su Instagram quando vi arriverà a casa la vostra Sinna cane felpa. Non vi faccio perdere altro tempo, buona visione. E qui c'è true, e l'annettino è vino e tu, e tu l'annettino è qui c'è true, e bonnetino, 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 bonnetìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Ma c'è una piccola gallettina di risa, hai dormito bene fino a questo punto della serata? Ancora un po' di sonnino? Il piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fante il 24 maggio. Sì, c'è un po' di sonnino? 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 C'è un po' di sonnino? C'è un po' di sonnino? C'è anche l'acqua, la po'. Ti trovi bene la nuova casetta, tro? E' confortevole tro? C'è un po' di sonnino? E chi è il mio patatino che tira su lo zampottino? C'è un po' di sonnino? C'è un po' di sonnino? Dio, c'è un po' di sonnino? E lo dertness to old my friend E tui vittor che non mai enda Quisto pino Chi è il cagnonino più bello del mondo Sì no il cagnonino più bello del mondo Ehi signorino Non ti sembra l'ora di svegliarti Non è un po' troppo tardi per svegarci a quest'ora Forresti altri 5 minuti Solo i 5 minuti Ti lascio riposare ancora un pochettino Ti va bene questo massaggino Va bene con questa pressione O sto esercitando troppa pressione Non va bene tro Chi è? Chi è che bussa? Chi è il mio wings Of chicken Sei solo la mia aletta di bollo Sei solo la mia aletta di bollo Ehi Tu Hai fatto il riposino pomeriggiano Odro Hai fatto il riposino pomeriggiano Odro Pinnigum Pinnno Pinnigum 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 Cos'è vai lì e 3 Ti piace il tuo nuovo amichetto crew? Ti piace la zucchina crew? Ti piace la zocca crew? Ho capito che fine aveva fatto il mio calzetto Era dentro la tua pancia Lapo Bravo Vuoi un altro calzettino? Voi ti porto un altro calzettino da mangiare Così dopo lo sbocchi un'altra volta nel Eccoci qui Tieni Lapo Ti ho portato altri bei calzettini da mangiare Tutti di colore diverso Di marca anche se vuoi Questi qua sono quelli dei tuoi preferiti Quelli che hai appena cagnato in sala Originariamente sarebbero anche bianchi Poi tu se vuoi con i tuoi succhi gastrici Farli diventare gialli come quegli altri Puoi farlo pure Tieni Poi qui ti ho portato un altro paio di calzettini blu scuri Non so se fanno il caso tuo E un altro paio neri Poi qui abbiamo un'altra vasta gamma di calzetti Abbiamo già un panna Che fa al caso tuo E anche del tuo stesso colore Poi abbiamo un rigato Mangia un piccolo pezzettino di cosoletta Il burro del negati Pino E già Poi abbiamo un altro paio di calzetti Che è la mia patatina con gli sfilacci di cavallo dro? Ma guarda che è importante fare le api, se vuoi ti prendo per mano e andiamo fuori insieme, per mano, no, per mano così, te lo sai che non devi preoccuparti per il temporale vero? Quindi adesso mi dai la manina, mi dai la manina e andiamo fuori insieme, va bene? A questo punto mi sembra che non sei molto d'accordo, mi pare di dedurre, me magna il Deo Chi è che vuole il biscottino? Andiamo a prendere il biscottino, andiamo a prendere il biscottino, andiamo a prendere il biscottino Lino! E questo schienino! E questo no! Lino! Lapo c'è il gatto? Sei pronto per il bagnetto, Tru? Bravo Lapo, è la prima cosa che si fa quando si va al laghetto, bello e scrementino, facciamo vedere qual è la nostra zona Quanto ti piace il laghettino, Tru? Guarda, il comando a tutto Lucio e il va... va là! Non riesco neanche a tenerlo! Giù, l'amela, ma... Lapo, andiamo nell'acqua, andiamo nell'acquitta! Vai Lapo! Flicchi, flicchi! Bravo Patatino! Non so chi sia il peggiore tra i due, comunque Ciao, marmottina Lapo, sei sporchino di acqua di lago Dobbiamo andare a fare il bag... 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 mi serve il dito? Lapo, adesso è ora di andare a fare il bagnetto Non! Io ti vedo già che sei un po' arrabbiatino, ma... nooo Beh... Ti aggrada la temperatura dell'acqua? Ben massaggino... We are the champions! My friends! Tu, tu, tu... We are the champions! Tu, dios! E per questo video è tutto, io spero che vi sia piaciuto Fatemelo sapere qui sotto con un commento Se non avete voglia con un mi piace Vi ricordo i 20.000 mi piace entro venerdì Per fare uscire il terzo volume Settimana prossima Vi ricordo questa deliziosa pepe in descrizione E noi ci vediamo domenica sempre alle ore 13 e 30 Con la serie principale del canale La senza prenotare Friends Edition Fuuu